grazie grazie a chi sta ricucendo le nostre speranze grazie a chi lavora senza fermarsi mai per consentire ad altri di potersi fermare grazie a chi protegge le nostre famiglie giorno e notte grazie a chi resiste senza mollare come i soldati in trincea grazie a chi c'è sempre quando diventa reale ogni paura grazie a chi difende le nostre vite anche a costo della propria leoni di scienza e coraggio che accarezzano la morte senza perdere la tenerezza grazie a chi sa prendere per mano l'italia